30 giugno 1920 nasce a Labetone Zeno Colò, uno dei più forti sciatori di tutti i tempi. Primatista mondiale del chilometro lanciato, campione olimpico e più volte campione mondiale in diverse specialità alpine. A causa della Seconda Guerra Mondiale vive una breve carriera agonistica internazionale. È l'inventore della posizione a uovo per ridurre l'attrito dell'aria. Nel 1950 è protagonista dei mondiali di sci alpino ad Aspen, in Colorado, arrivando primo nella discesa libera e nello slalom gigante, sfiorando addirittura Lamplaine nello slalom speciale, finendo secondo a 3 decimi dallo svizzero Georges Schneider. Colò è il primo e finora unico italiano a vincere la discesa libera ai mondiali. Nel 1952, durante i Giochi Olimpici di Oslo, correndo con sci di legno e senza casco, vince di nuovo nella discesa libera. La stampa italiana lo ribattezza il Falco di Oslo. Il grande campione di sci alpino muore nel 1993.